Bene, ciao a tutti ragazzi, eccoci ritrovati sul nostro canale, un altro video per voi, un'altra canzone molto famosa. Continuiamo sulla saga di Adriano Celentano, un'altra canzone famosissima degli anni 70, 72 per la precisione. La canzone si intitola Un albero di trenta piani dal omonimo Long Plane, allora si chiamavano Long Plane, di Adriano Celentano, Un albero di trenta piani. In quell'Omon Plane in quell'occasione ci furono delle canzoni bellissime e questa è una di quelle che è rimasta in classifica per tantissime settimane. Allora, questa canzone è come se fosse un tre quarti, ma lui non ha voluto, ha creato una canzone, tre quarti, ma non ha voluto che fosse proprio come un valse vero e proprio, altrimenti tutti avrebbero ballato un valse alla casa dei. Lui che cosa ha fatto? Ha deciso di praticamente raddoppiare il tempo, raddoppiare il ritmo, cioè, dove il primo movimento è sulle note più gravi e bisognerebbe alternare e fare sol, poi quando si cambia si va in sol, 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 settima, cioè, fare il sol e il si, il sol e il si, e poi quando torna il do di nuovo il do, sol, do, sol, poi quando vai in fa, fare il fa, do, fa, do, sol, cioè do, sol. Allora, le pennate, la prima in giù e poi tabba, quindi giù, su, se la regia mi aiuta, se la regia mi aiuta, mi mette le pennate, la grafica delle pennate, mi dà una mano, così io evito di, no, ve lo dico lo stesso, allora, pennata in giù, prima, la prima, poi di nuovo il giù, su, quindi giù, poi giù, su, giù, su, e poi queste sono quelle veloci, raddoppiata, quindi da tre quarti diventano sei ottavi, il primo è un quarto. Poi se vi scappa ogni tanto di fare anche l'uncia-cia, uncia-cia, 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 va bene lo stesso. Passiamo agli accordi, gli accordi sono facilissimi, do, sol, settima, o sol, o sol, settima, poi ritorna in do, poi va di nuovo in Do, poi Do settima, Fa, torna di nuovo in Do, Sol o Sol settima e torna di nuovo in Do. Io ritornerlo, ma ridevano, si spanciavano, già sapevano, Do, Sol o Sol settima, che saremo ben presto anche noi, Sol settima, diventati come loro, Do, scusate, poi da tutti i grigi, tutti i grigi, Do settima, come Grataceli con la faccia di Cera diventa un Fa, con la faccia di Cera diventa un Do e poi diventa un Sol, Sol settima e poi il Do. Comunque in allegato sotto troverete la descrizione di tutti gli accordi e in allegato troverete il link per poter andare a scaricare il testo con gli accordi, quello che sto leggendo io al mio fianco, qui di fianco a me, ok? Potrete scaricarvi la canzone, metterò anche la partitura, la partitura originale, o sono riuscito a trovare anche la partitura originale. Allora, la canzone sta per partire, 12 secondi di pazienza e io arrivo subito. Ok, eccoci di nuovo qui, stavolta la canzone la facciamo partire davvero. Se riesco, la regia mi dà una mano, sopra di me metterà gli accordi, la grafica, il nome dell'accordo, la grafica dell'accordo suonato sul manico della chitarra e speriamo che Dio ce la mandi buona. Questa è la prima volta, il primo video con la grafica data dalla regia. Vediamo un attimino se ci riesce. Io parto con la canzone. Per la tua mania di vivere in una città, sol settima, guarda bene come c'ha, non c'ha di, la metropoli. Belli come noi, Dio settima ben pochi sai, ce n'erano. Qui potete fare questo Fa o il Fa facilitato, come faccio io, con il mini barret, terza corda, secondo capotasto, quinta corda, terzo capotasto, quarta corda, terzo capotasto. Il Fa normale, solo che invece di fare il gran barret, il mini barret. Quindi, dove siamo rimasti? Ma, eh, ce n'erano e dicevano Quelli vengono dalla campagna Ma ridevano, si espanciavano Già sapevano Che saremmo ben presto anche loro Diventati come loro Tutti grigi Come grattacieli Con la faccia di cera Con la faccia di cera E la legge di quest'atmosfera Che sfuggire non puoi Fino a quando tu vivi in città Nuda sulla pianta Prendevi Il sole con me Cantavano per noi Sui rami Le allodole Ora invece qui Nella città I motori Delle macchine Già ci cantano La marcia funebre E le fabbriche Ci profumano Anche l'aria Colorandoci il cielo di nero Occhio duro di morte Ma il comune Dice che però La città è moderna Non ci devi far caso Se il cemento Ti chiude anche il naso La nevrose di moda Chi non l'ha ripudiato Sarà Ultima strofa Aia Non respiro più Mi sento Che so poco un po' Sento il piatto che va giù Va giù E non viene su Vedo solo che Qualcosa sta Nascendo Forse è un albero Sì è un albero Trenta piani E qui c'è il coro Occhio duro di morte Qui la canzone va sfumando Allora qui c'era il coro Il 4 più 4 di Nororlandi Il coro Il clan di Adriano Celentano Con la moglie La voce della moglie Di Claudia Mori Molto in primo piano Con tutto il resto del clan Di lui Che canta anche nel coro Gino Sant'Ercole Eccetera E quindi E quindi la canzone E quindi la canzone Termina qui Vado avanti Ancora dicendovi un'altra cosa Mi raccomando Iscrivetevi al canale Per favore Iscrivetevi al canale E cercate Di Cliccare sulla campanella Ciao a tutti E grazie Ciao a tutti Grazie a tutti